Sentite un applauso di pietra, che è il simbolo di questi territori dell'interno, che è il guerriero di Capestrano. Settembre 1934, Michele Castagna è un contadino che si sta apprestando a dissodare il terreno della sua vigna. Trova però dei sassi, comincia a picchiare perché questi sassi sono particolarmente cocciuti, tira fuori una statua in pietra, alta 2,09 m, che vediamo qua. Lì per lì lui e i suoi amici lo chiamano l'Umammoc, cioè il pupazzo, e si crea un giro nei suoi campi per andare a vedere l'Umammoc. A un certo punto ci va anche un maresciallo dei carabinieri che si rende conto che è qualcosa di importante. Ebbene, e come se lo è il guerriero di Capestrano. Stiamo parlando di questa statua, con i fianchi larghi, la vita è eretta. Una statua funeraria preromana, in origine dipinta di rosso in un solo blocco di pietra risalente a metà del VI secolo avanti Cristo, sicuramente davanti alla tomba di un principe guerriero italico. È realistico e insieme magico, e come abbiamo visto con questo cappello strano che sembra un sombrero, quasi un mariachi messicano, per alcuni in realtà era uno scudo che usavano per comodità quando camminavano, lo tenevano in testa in quel modo e poi lo utilizzavano. È importante perché è una testimonianza rarissima di statua dell'epoca e totalmente intatta. La si trova adesso nel museo di Chieti, che è un museo che ha anche tantissimi altri tesori che vi invitiamo ad andare a vedere. Uno si fa un bagno in queste acque cristalline, poi va là e si fa un bagno di bellezza. La meraviglia del mare, la meraviglia della cultura e della storia. Il guerriero di Capestrano oggi applaude i fuggitivi. Non sono arrivati, ma domani potrebbe essere il loro giorno. Commovente nella sua bellezza, il guerriero di Capestrano. Alto quanto, scusa? 2,10 m quasi. Sì. Decisamente più piccoletto il guerriero che invece ieri ha messo tutti in fila nell'acronometro, Remco Evenepoel, per parlare della campione del mondo, meglio per parlare, visto che siamo al giro della maglia rosa, torniamo da Ettore Giovannelli.